Oh! Amore! Vieni, vieni! No! Amore, no! Amore, no! Sotto il tavolo qua! Ciao! E qui, la festa? Sì! Eh, Ginni, mettiamo le ciabattine! Oh, lo zio ti fa il video! Oppala! E oppala! E oppala! Mi guardi, Ginevra, però? Ti faccio il video! No, eh? Mi ne frega niente! Mi guardano un po' sospettosi i genitori! E poi mi è scappato!